Buongiorno, oggi vedremo la cimatura, come si esegue la cimatura del pomodoro. Ovviamente parliamo di piante innestate, quindi con un portinesto, come vi dicevo la volta scorsa, molto vigoroso, che poi è di per sé un pomodoro interspecifico, un Solanum lycopersicum per hirsutum. E proprio per questa particolarità noi da una piantina normale innestata andiamo a cimare la punta andando a tenere solo due foglie vere, come abbiamo in questo caso, per andare a tagliare la dominanza apicale e sfruttare il ricaccio, il risveglio delle due gemme ascellari e quindi una pianta, due teste. Questo proprio per la particolarità del piede molto vigoroso che permette alla pianta stessa di sviluppare due branche e ovviamente poi sostenere la produzione delle due, teste in fioritura e quindi poi per la produzione di frutti per arrivare a 7, 8, 9 palchi per testa. Qual è la differenza da una pianta innestata a due branche a una pianta franca di piede con un'unica testa? Che se vogliamo andiamo a risparmiare il numero di piante per unità di superficie. Il risultato è lo stesso, abbiamo lo stesso numero di teste, ma dimezzato il numero di piante e quindi il costo iniziale di una pianta innestata che è all'incirca due volte la pianta franca di piede lo si riesce a ammortizzare e spalmare su una superficie doppia, quindi abbiamo circa una parità di prezzo con quella franca di piede. Questa è la cimatura del pomodoro di piante in estate, che poi tra l'altro nel giro di una settimana, 10 giorni, questa piantina verrà piantata. Grazie mille per l'attenzione, ci vediamo al prossimo video. Grazie.